Siamo arrivati alla città alaba Speciali! Bella spada infuocata Pronti a scatafasciare di botte Chiunque si ostacoli Tra noi E la chiave E intanto andiamo a uzzare Qualcosa qua Mi ricordavo infatti Oro Oro Ci sta, ci sta L'oro va sempre bene Sempre ben accetto Ecco qua Il mal di testa signori Abbiamo lo sciicco e l'aborto No sbagliato L'aborto custodisce La chiave In questa città Incredibilmente merdosa Nooo E' caduto tutto Minchione Minchione Coglione Deficente Questa città di merda E' veramente una città di merda Eh vabbè Bagatissimo Raif Eh vabbè Salam alaikum Alaikum As-salam Salam alaikum Wa alaikum As-salam Questo signore Assalam alaikum Salam alaikum Salam alaikum Non me ne ha fatto un cazzo della politica Grandissimo Mi ha già amato a fanculo Mi puoi dire qualcosa sui crawler O sui mangia O i vermi da terra Conosco queste creature Qualcuno dicono che sono eleggente Ma ho le mie opinioni E che cosa pensi Le antiche scritture Dicono che una volta erano uomini Ma sono stati infottuti dal potere scuro Dei formati Al campo di battaglia Abbandonato Saraceno E devo essere onesto Forse io non ci sono nemmeno mai stato In tutta la mia vita in questo posto Perché non ho ricordi Il nome Che cazzo è sta merda? Mai stato qua in tutta la mia vita Mai visto un accesso così buggato come questo Non conosco questo luogo Comunque Non sono mai andato Non ci sono mai stato Ma la prima vita Non ho mai parlato con quel tipo Ma ne sono sbattuto sempre abbastanza di quelli Mushroom I cazzi di funghi Quanti cazzi di funghi Mi hanno fatto su nel tempo Che nessuno mi ha mai chiesto Oltretutto Io prima ho visto un altro Di quei fantasmini blu di merda Muoversi qui vicino Questa è veramente un Una mappa molto ampia Una mappa è gigante Dalla Bastardo Mushroom No qua veramente non ci sono mai stato Prima volta che Siamo qua Qua siamo in blind ragazzi Gradirei che quello spirito di merda Scendesse giù A farsi pestare dal sottoscritto Sinceramente Andremo noi a rompergli i coglioni Non so cosa aspettarmi Non so cosa fare Dove andare Perché farlo Immagino siano I vermi da terra Chi diceva il tipo E abbiamo trovato Un mushroom Abbiamo trovato più funghi Che Se prendevo su Me ne andavo in montagna A cattare dei porcini Cazzo Sono tartufi i magi Signor Magi Sono tartufi Penso di no Wow Bastardi Avelenano anche E ci sono l'onda Trafonda Insieme in chiedere Che è bello Il bici Trafia Guardare Che fa la onda Trafonda Per bere Per me E il bici Tromba Che Traf Suonare Se Piare Che Conte Ci sono Non più raddico me Non più raddico me Non ho capito che cazzo è successo sinceramente Bastardo Non ho idea veramente di che cazzo devo fare Io lo dico Ecco l'ora parte Boh Abbiamo ciò che ci serve Direi che Abbiamo finito Andiamo a parlare col medico Riguardo a ciò che abbiamo trovato Tu magari è anche contento e ci dice Oh figa guarda Vi hai veramente dato una mano Ti regalo 25 monete d'oro Eh affanculo Sicuramente succederà una roba del genere Perché Non sa quando mai succede qualcosa di divertente E bello in questo gioco Ti ho portato quello che volevi Come hai fatto Ancora fresco Hai pogumatuto con l'oro 3000 Oh Prophecy chips Andate le patatine della profezia Incredibile Se inserisci il codice paduro Riceverai Un cazzo culo Morgoddio